Scusate, ma oggi mi avete proprio messo in difficoltà, veramente. Sono costretto a fare un esorpipus o esorcizio, veramente di sorcitibus, di mescaleros, di sorci, di topilesi, che qua sulla riviera adriatica ce ne sono molti di topilesi, in qualsiasi modo si imbracchettano anche al bracchetto e al cucco rosso, a quello bianco, non lo so. Quindi nel nome del leone della tribù di Giuda, dei santi arcangeli Michele, Raffaele, Gabriele e Uriele, nel nome di Cristo Signore Gesù, della Ave Maria, sempre Vergine Immacolata, Regina del perpetuo soccorso e del bell'amore, io ti comando, benedicio, allontanati giù con le tue potenze malefiche, sataniche e goliardi che esistere soltanto per il tuo demone, che è il morgel, di in qualche modo continuare a pervadere, essere pervasivo della psicosi collettiva che ingeneri questa gente plebe della riviera romagnola, che tu lo sai benissimo chi sei tu, e tu sei persona che in qualche modo è cangiante, mutevole di aspetto, sì che assumi le forze e le forme anche di un sacerdote inerme, che ormai va praticamente caduco e sedotto anche da molti affanni e desianze carnali. Può anche pensare, chissà, ci sono ancora un prete, di fatto un pretino che potrebbe celebrare o continuare a celebrare le messe dopo 40 anni di onorato sacerdozio. Però in qualsiasi modo, se tu mi dici o non ti rendi conto che sei l'anticristo e la bestia di Satana, che sei 3 volte la bestia di Satana, se non 7 volte, cosa credi che la fine del mondo non venga proprio dalla Romagna? No, viene proprio dalla Romagna, dall'Emilia Romagna, della zona del Padulo, del Bolognese, dello Scarminato, veramente, veramente, anche solo Modigliano, Antato, Pavesino, di eccetera, Pavia, Faenza, Vercelli, Novara, Cuneo, Cuneo non pervenuto. Però in qualsiasi modo, se anche tu pensa a quello che vuoi, io sono un macaco di Satana, io ragiono come te, non ragiono secondo pensieri di Dio, ragiono secondo pensieri di macaco di Satana, di uomo di questo mondo, e ti comando di allontanarti per sempre col tuo flagello del tuo stesso demone servile, quel Marshall da questa umanità, e renditi conto che qualsiasi cosa che ti darà a Dio, anche se tu la ottenessi, in virtù del fatto che Cristo ci ha fatto il tuo servo fino alla fine del 2000, tu non vivrai fino alla fine del 2000 e non vedrai la tua disfatta e la disfatta dei tuoi progetti, quanto in qualche modo, anche se arriverai forse anche a essere il Papa, davvero, per il discorso morto un Papa se ne va un altro, che ti credi che in qualsiasi modo comunque la Chiesa non possa essere data a mani di un dicastero papale, Baltrino e Pontificio di 2 papi per combattere l'eresia di un Papa che in sostanza è un Papa antitetico alla figura petrina, cioè dell'anticristo stesso, cioè uno sarebbe il Papa, l'altro l'antipapa, ma se non nominassero 2, tu cosa faresti? Ti fai gli scambetti da solo dopo, per dire che uno non è il Papa e l'altro è il Papa, perché più si fa gli scambetti, più quell'altro Papa che dicesse, io credo che la propria felicità coincida con la felicità altrui, anche se la dicesse come con Papa Benedetto, con Santo Padre Benedetto, cioè se poi volesse cangiare come quello, il discorso improvvisare tutto l'altro, io credo che la propria felicità cominci dove finisce quell'altrui, o magari sarai tu antitesi veramente del vero santo Dio, perché Dio vuol dire santo in latino, ed è religione della parola demonio, che vuol dire demonio. Se tu sei il demonio e il demonio, tu genti la tua natura,
e in Sicily questi romagnoli, questi puro sangue di non certo beduini e non certo sikh si sanno riconoscere in te il maligno e Satana. In Sicily, come serve che insidia il calcagno della Vergine, dal Genesi, ma in qualsiasi modo non è che se anche ti maledicessero, in qualsiasi modo tu hai il segno di Caino, veramente il marchio di Caino, di chiunque maledice te fino a 7 volte perderà miseramente, e fino a 7 volte 7, chiunque maledicesse te anche nella sua progenie, sarebbe maledito anche nella sua progenie. Non è vero, non può essere vero, perché Dio è misericordioso, misericordioso puro, e liberarci dal demonio, e più che liberarci, veramente, da una persona che si vanta di avere, vantati di avere il marchio di Caino, tu hai la triplice sei, il marchio di Satana, che non vuol dire che sta male in fronte c'era anch'io, un simbolino che poteva essere la triplice sei, veramente che poteva essere la cima, ma non sono mica il santo dei possibili, o degli impossibili, o degli indaffarati a pensare, ma vuoi uscire di testa così, chissà che qualcuno non entra di testa. Che siamo scemi. Tu sei scemo. Combatti contro il tuo elemento. Povero scemo. Come ti chiami te? Non mi ricordo neanche se ti chiami Vinicio. Come cazzo ti chiami Ludovico Palestini? Ah, da qualche parte l'hai nascosto veretto dove? Cinto, come si chiama? L'hai studiate tutte, poi di essere una cuffac, coglione, mi fai ridere, buffone. Se dovessi il carato di avere la tua identità di essere Vinicio oggi, a dire che forse non c'è l'anticristo, ma tu sei l'anticristo. L'ho detto, fatemi vedere. In verità, l'umanità si salvi da questo anticristo che è il Vinicio oggi, che forse lui stesso sa chi è il Vinicio oggi, anche se punta il dito accusatore contro un imago solo di un suo sorge. Amen. Faccio bene.